Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra e un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i suoi artisti, con Coppa America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne, sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sa che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero, io sono un italiano vero. Buongiorno Italia che non si spaventa e con la crema da barba la menta, con un vestito gessato sul blu e l'amo viola la domenica in TV. Buongiorno, buongiorno, buongiorno Barletta, buongiorno a tutti quanti voi. Oggi è venerdì 27 San Paganino, ma mo non si riscuote più il 27, ci si riscuote qua di te risulta. E allora ciao Michele, primo oggi, grande Michele, buongiorno a tutti quanti voi che mi state scrivendo. Buongiorno cari amici. Amici, non so se l'avete visto, il video da cui stanno dando parcheggio contro senza con un sorto furgone. Ma dai. Non so se avete visto il video, oggi c'ho da parlare di due video, uno veramente raccapricciante per quanto riguarda i compleanni dei ragazzi della nuova generazione. È una cosa che diciamo sempre, volete festeggiare, festeggiate, è giusto che festeggiate, ma non lasciate la merda a terra. Cioè, se vedete quel video, ieri sera abbiamo fatto 3 bottiglie di spumante, bicchieri a gogo a buttarli. Questa è la chiesa del Buon Pastore. Un saluto a Don Mimmo. È vergognoso, cioè, perché non è un bicchiere, erano più di 40-50 bicchieri buttati a terra. Cioè, festeggiate, auguri, fate il brindisi e buttato a terra. E non si fa così, cari amici, non si fa così. Un italiano vero. Questa la voglio risentire. Questa è la cementeria di Barletta. E l'altro video è quello che abbiamo messo, che di un'emittente televisiva di Barletta, Teleregione, che dava la notizia che siamo i primi in classifica in tutta Italia, dove vengono fatti i furti di automobili. Siamo i numeri unici. Cioè, abbiamo un bellissimo primato che ci possiamo vantare, vero? Non è perché ci dobbiamo vantare del primato di Pietro Mennea, perché bisogna vantarsi dei caduti, perché? Meglio che ci vantiamo di queste cose, no? Ci vantiamo come noi siamo i primi in Italia a essere rubati le macchine. Complimenti, è un primato da tenere, mi raccomando. Stanotte andate a rubare qualche altra macchina, che sennò ci può superare qualche altro paese vicino a Napoli, non mi ricordo chi era al secondo posto. Purtroppo Munir e Munisare facciamo un Madonna, buongiorno a tutti quanti voi, buongiorno. Oggi è venerdì 27, il 27 che si fa? Se raccogliamo, ma chi che fate chi? Noi fate chi di show.
Che dobbiamo fare? Che dobbiamo dire? Dai. Andiamo a lavorare, dai, andiamo a lavorare. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. E oggi diciamo che abbiamo fatto un buongiorno rispetto agli altri giorni, un buongiorno breve ma con altre strade, dai. E allora cari amici, vi auguro buon venerdì a tutti quanti voi, divertitevi, se potete, andate a cantare. Scusate. Questo è lo stadio Lello Simeoni. Buongiorno Italia, Buongiorno Maria. con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare Con la chitarra in Ciao Vicky, buongiorno Vicky. lasciatemi cantare una canzone piano piano. E con questo vi saluto, vi auguro un buon venerdì. Ci sentiamo stasera. Una bella buonanotte. A Iresar e stanno e c'è cosa. Ciao! Italiano vero. Buongiorno. Ciao.